I pericoli dei social network e di internet sono dietro l'angolo, eppure i ragazzi sembrano non accorgersi dei rischi a cui vanno sempre più spesso incontro. La storia che stiamo per raccontare potrebbe essere la fotocopia di mille altre. L'epilogo ha poi sulle vite di questi giovani ferite indelebili. Due fidanzati decidono di riprendersi con quella che è diventata la moda attuale, il selfie, autoriprendersi ma in intimità. Il problema nasce quando i ragazzi smettono di frequentarsi. Uno aveva le credenziali dell'altro e perciò è stato abusivamente postato quel contenuto, diciamo così, quelle immagini un pochino sopra le righe che di fatto venivano messe alla mercé di tutti coloro i quali potevano accedere a quel profilo abusivamente a quel punto utilizzato della ragazza. Foto intime postate nel profilo, visibili a tutti, che girano il mondo. Le vittime nulla possono fare per fermare poi questo abuso. Per questo è partita una campagna di sensibilizzazione promossa da Polizia e Ministero dell'Istruzione. Un tir allestito con tecnologie di ultima generazione ed attrezzato ad aula girerà in tutta Italia, 39 città, per parlare proprio con i ragazzini, i soggetti più vulnerabili. In Veneto sono previste 3 tappe: Padova, Mestre e Onigo di Pederobba. Una cosa molto importante è che noi abbiamo preferito andare in provincia proprio perché la Polizia di Stato non si deve identificare nella città ma su tutto il territorio. Infatti è l'unica esperienza che viene fatta in provincia delle 39 città italiane dove ci sarà questo tour itinerante. Bisogna spiegare ai ragazzini che utilizzano i social network, a volte con troppa leggerezza, che devono assolutamente evitare comportamenti che li possono mettere in pericolo. I reati sono diversi, ma i più frequenti a cui vanno incontro sono 2. Uno di quelli più importanti che vediamo accrescere nella nostra casistica è quello dell'accesso abusivo al sistema informatico o anche la sostituzione di persona. Il tir della campagna, Una vita da social, arriverà a Onigo il 16 aprile in Viale Europa, una lezione agli studenti che forse potrebbe salvare qualche vita.